Diktat. Pensi davvero voglia dirti qualcosa, la sua voce, o semplicemente è voce? Senza riprodurre suono emana un diktat. Ti chiama in risposta, non ti chiama a rispondere, ti chiama perché sta usando i contenuti che le piacciono, le parti dove fluisce e ingorga. Dice, poi mente, poi redarguisce, poi non digerisce, sputa e ci ripensa. Ascolto il soffio che tramuta. Lei è quel soffio violento, intermittente, rigido. Lei ti parla, ma è soltanto di sé che blatera, e tu la contieni, senza riuscire a contenerla. Un paio di calze smagliate, sbagliate, forse dritte, invece. Semplicemente intendono toccarti, semplicemente, irreversibilmente. Non ti opporre. Il suono storto è diritto, la percezione sonora è una valutazione. Puoi anche non decidere. P, M, C, resto, viva per errore. Non sento la tua sostanza, non sento il tuo peso lordo, il tuo peso netto. I tuoi legamenti mi mordono, non sento dolore. Non sento l'amore, non sento piacere, non sento le cellule dell'umano ingenuo, non sento. Sono viva, irregolare, ruvida, abusiva, per effetto di un silenzio indigesto si producono alternative improbabili. Non sento l'esistenza, particelle, scomparti dell'umano, sono sola in avaria. Se ti piaccio, poi me ne vado. Mi cancello. Resto viva per errore. X. E sono io a cercarlo. Lui no. Lui non ha bisogno di me. Sono io a seguirlo. Lui non ha bisogno di me. Io non ho bisogno di camminare. Ho bisogno di lui sulla mia strada. Ho bisogno di stare dietro di lui. Veglia nel mio sonno l'angoscia domanda di osservarmi, ripetere. Poi mi scuote, mi porta con sé, poi mi vede, sono con lui, poi mi annienta, perché non gli servo più, forse non sono mai servita. E ogni volta mi annienta, con la rivoltella nascosta nell'abito che punta verso di me e poi mi esplode addosso. È il mio sangue, lui spara il mio sangue. Nell'aria nessuna parola, nessun saluto. Lui spara il mio sangue e i suoi occhi esprimono X.